Quindi io volevo chiederti, preferisci in questo caso la destra o la sinistra? Andrò di destra, la loro sinistra. Odore tarassaco, sapore... sapore Vermont. Vai. Dov'è? Più avanti. Davide, Di più. non è che avanti, figa. No, più in su, stai andando verso il basso. Dove cazzo è? Vai. Sì, ma questa è semplicissima. Ma prima diamo un po' di considerazioni. Non ha bisogno di presentazioni. Penso che Che ho non detto poi, abbia un ragazzi, gusto nel frattempo. particolare. Sa di chimico, poco gasata, ma appena l'assaggi sai che è la Monster White. Molto buona. Buona quasi al molto, molto quasi al buono. La Monster più buona di sempre, possiamo dirlo.